A ridosso del confine orientale e ai piedi del monte Quarin si trova la cittadina di Cormons, un centro dal passato più che millenario. Varie sono le ipotesi degli studiosi sull'origine del suo toponimo. Tra queste, una spiegazione suggestiva fa di Cormons il cuore dei monti. Nulla di preciso si conosce sui primi abitanti di questo territorio. È solo lecito supporre, sulla base di scarse tracce, che fossero accampati sul monte, dove crearono un centro fortificato per difendersi dalle incursioni delle popolazioni barbare. Ma sarà in epoca longobarda che Cormons assume un ruolo decisivo con il suo castello, per la sicurezza della popolazione e la difesa della strada verso Forum Iuli. Nel 628 i patriarchi sismatici aquileiesi, protetti dai Longobardi, si trasferirono da Grado Bizantina a Cormons, che rimase sede patriarcale fino al 737, quando poi scelsero Cividale come nuova ubicazione. I conti di Gorizia riuscirono a ottenere definitivamente il possesso di Cormons nel 1286, dopo conflitti e lunghe trattative con i patriarchi di Aquileia. Nel 1500, con la morte di Leonardo, ultimo conte di Gorizia, Cormons passò agli Asburgo. Fu l'inizio di una crescita economica e di sviluppo importante, che continuò per lunghissimo tempo, tanto che nel 1910 l'imperatore Francesco Giuseppe eleva Cormons al rango di città. Dopo le riforme apportate dal Concilio di Trento, 1545-1563, la Chiesa di Cormons aveva il problema di creare una organizzazione ecclesiastica sul territorio e, soprattutto, far sì che il parroco risiedesse nella sua parrocchia. Nel 1646, quando venne nominato parroco di Cormons il barone Stefano del Mestri, il pontefice Innocenzo X promulgò una bolla, dove al nuovo parroco veniva dato il semplice perpetuo beneficio della parrocchia di Sant'Adalberto, ma non la cura delle anime, che era compito del vicario. Fu solamente nel 1734 che il parroco prese la residenza a Cormons. A metà del Settecento, Cormons aveva 21 tra chiese e cappelle private e contava circa 3.000 abitanti. C'erano inoltre 3 conventi. Dal 1614 quello dei Cappuccini, dal 1707 quello dei Domenicani e dal 1714 quello delle Consorelle della Carità. Il nome originale di Sant'Adalberto era Wojciech, che significa consolazione dell'esercito. Egli lo cambiò in Adalberto, assumendolo dal nome del vescovo che
che gli aveva conferito la cresima. Nato a Libice in Boemia, intorno al 956, sesto di 7 figli, nel 981 indossò l'abito sacerdotale e, solo 2 anni dopo, il 3 giugno 983 a Verona, ricevette l'investitura a vescovo di Praga dalle mani dell'imperatore Ottone II. Il 29 dello stesso mese fu consacrato vescovo dall'arcivescovo di Magonza Willigis. Trovò la morte da martire il 23 aprile 997 in terra prussiana. La canonizzazione avvenne nel 999 dall'allora Papa Silvestro II. Su chi può aver portato a Cormons il culto di Sant'Adalberto, quasi unico al di qua delle Alpi, sono state fatte diverse ipotesi, ma considerando che la prima notizia che cita questo santo, quale titolare di una chiesa a Cormons, è del 1293, la più attendibile potrebbe essere che siano stati i conti di Gorizia. Nel 1266, l'allora conte di Gorizia, Alberto I, aveva sposato Eufemia, figlia di Corrado, duca di Slesia, paese dove grande era la venerazione per Sant'Adalberto. È in quel tempo che i conti di Gorizia, avendo definitivamente ricevuto dal patriarca di Aquileia il possesso di Cormons, si costruiscono una casa di villeggiatura proprio nell'attuale piazza del municipio, dove, nel 1293, davanti alla chiesa di Sant'Adalberto, il conte di Gorizia Alberto I e Gerardo da Camino stipularono una transazione. Si suppone che la prima chiesa o cappella intitolata Sant'Adalberto sia stata l'edificio che nel 1552 era la loggia. Dalla relazione sulla visita pastorale dell'abate di Moggio Bartolomeo da Porcia, nel 1570, risulta che l'edificio della chiesa precedente all'attuale era grande ed erano presenti 6 altari. Il maggiore era dedicato a Sant'Adalberto. Sull'ubicazione della precedente chiesa, analizzando vari documenti, si è riscontrato che non poteva essere inglobata nell'attuale, ma si trovava al posto dove ora sorge l'edificio del museo, sulla destra del campanile. L'arcivescovo di Gorizia, Carlo Michele d'Atems, fece 3 visite pastorali a Cormons. La prima nel 1753, quando la comunità espresse la volontà di costruire una nuova chiesa, vista la vetustà dell'esistente. La seconda nel 1759, confermando la posa delle fondamenta della nuova chiesa, e la terza nel 1765, con la chiesa ancora in costruzione. Il 4 maggio 1742, in base alla nota che si trova nell'archivio parrocchiale, alla famiglia dei Bibiena, originaria della provincia aretina, noti architetti e scenografi e molto stimati alla corte degli Asburgo, venne affidato l'incarico della progettazione del Duomo di Cormons. In una delibera comunale,
si conferma che i lavori non iniziarono prima del 1756. Il progetto fu esaminato dai capomastri Michele Bon e Saverio Giani, mentre Giovanni Battista Panzera, di origine luganese, seguì i lavori di costruzione. Da questa data in poi non tumularono più nessuno nel cimitero della chiesa stessa. Da una nota che si trova nel libro delle entrate per la fabbrica del Duomo, sappiamo che il pavimento fu terminato nel 1776. Quindi, per completare la prima fase di costruzione del Duomo, tanto da poter iniziare le celebrazioni, servirono più di 20 anni. Per il completamento definitivo bisognerà attendere la fine del XIX secolo. Anche se non completata come è attualmente, la chiesa fu consacrata e dedicata a Sant'Adalberto il 7 ottobre 1822 dall'allora arcivescovo di Gorizia Giuseppe Valand. La facciata del Duomo, come ultimo lavoro, venne inaugurata il 26 luglio 1896. Vennero collocate le 3 statue in marmo di Carrara realizzate dallo scultore Girolamo Fiaschi. Al centro la Madonna in trono con bambino, mentre ai lati le statue di Sant'Adalberto, patrono della parrocchia, e San Filippo Neri, patrono del comune. Il frontale, disegnato secondo lo schema che riflette uno stile usato dai capimastri dell'epoca, è verificabile nella chiesa di San Lorenzo Isontino e nella parrocchiale di Brazzano. A conclusione della facciata, in alto, vi è un timpano triangolare al cui centro si apre un occhio esagonale decorato con una griglia in ferro battuto e dorato, opera del fabbro cormonese Giorgio Maghet. All'interno, il Duomo è caratterizzato da un impianto a navata unica con 6 nicchie. Al centro del presbiterio spicca l'altare maggiore dedicato a Sant'Adalberto. Si suppone sia stato costruito su progetto dello stesso architetto Bibiena. La struttura dell'altare è preceduta da una scalinata di 5 gradini con ai lati 2 statue attribuite a Bartolomeo Picco. A sinistra quella di Sant'Adalberto, posta su un basamento con la raffigurazione in basso rilievo di San Floriano che spegne un incendio, e a destra quella di San Giacomo Maggiore, con sul basamento il basso rilievo di San Giorgio che sconfigge il drago. Sull'architrave, ai lati, sono collocate le figure allegoriche della fede e della speranza, mentre la cupola termina con l'Assunzione della Vergine. Scendendo dal presbiterio, i primi 2 altari che si incontrano sono a destra quello della Santissima Trinità e a sinistra l'altare di San Filippo Neri. Entrambi sono datati ai primi anni dell'Ottocento e il committente e finanziatore fu il conte Giuseppe del Mestri, come risulta da un'epigrafe.
L'altare della Santissima Trinità, realizzato dall'altarista Angelo De Cecco nel 1803, è caratterizzato da 2 colonne per lato che reggono l'architrave sormontato da un timpano. Al centro vi è la pala attribuita al pittore Tomins, raffigurante la Santissima Trinità con i protomartiri aquileiesi, Ermacora e Fortunato. Di fronte l'altare di San Filippo Neri, che fu realizzato sempre dall'altarista Angelo De Cecco. La struttura si presenta leggermente diversa dal precedente, con al centro la pala raffigurante San Filippo Neri in preghiera, con Sant'Antonio Abate e San Valentino, e sul retro troviamo la firma del pittore Tomins. Proseguendo sul lato sinistro, guardando dal presbiterio, si incontra l'altare dedicato alla Beata Vergine della Cintura o della Consolazione. È attribuito a Costantino Novelli. Al centro era stata posta una statua in cera, dipinta e abbigliata con vesti pregiate, mentre oggi vi è una scultura lignea policroma raffigurante una Madonna, realizzata nel 1927 da Ferdinando Peratoner di Ortisei. Ai lati Santa Monica e Sant'Agostino. La parete opposta accoglie l'altare dedicato a San Giuseppe. L'opera venne realizzata sempre dall'altarista Costantino Novelli, che nel 1891 diede una sistemazione definitiva a un precedente altare provvisorio. La struttura si presenta molto simile all'altare di fronte. Ai lati 2 sculture in marmo raffiguranti San Pietro e San Paolo e al centro la pala di Pietro Bainville con l'Adorazione dei Pastori, risalente alla fine del 1696. Gli ultimi 2 altari sono quello del Sacro Cuore di Gesù a destra e quello dell'Immacolata Concezione a sinistra. Il primo venne eretto nel 1891 in seguito al lascito della cremonese Maria Sgubin e realizzato da Domenico Gnot, che risulta essere il suo primo lavoro. Al centro dello stesso una pala risalente alla metà del Novecento, dipinta dal cremonese Luigi Castellani. L'altare di sinistra, invece, venne realizzato nel 1890 per volere del podestà di Cormons Osvaldo Nadale, con la pala della Madonna Immacolata di Lorenzo Bianchini. Tutte le decorazioni della chiesa sono opera dell'artista Giuseppe Comuzzi, mentre gli affreschi sono stati eseguiti dal pittore udinese Leonardo Rigo. Il tutto nella seconda metà dell'Ottocento. Opera del Rigo sono il soffitto dell'abside, con la raffigurazione dei 4 evangelisti, e quello della navata con 2 lunette. Rappresentano il martirio di Sant'Adalberto e la Madonna della Cintura,
con Sant'Agostino, San Tommaso da Villanova, Santa Monica e San Nicolò da Tolentino. Il battistero si colloca a sinistra dell'entrata e un'acquasantiera sulla destra. Ambedue sono state recuperate dalla vecchia chiesa. Al centro della navata pende un lampadario a 12 braccia in ferro battuto e ottone fuso, con l'aquila bicipite, simbolo dell'impero asburgico. Hanno un notevole risalto le vetrate policrome delle finestre in alto, opera della vetreria Silvestri di Verona, realizzate a fine Novecento su disegno dell'artista praghese Anton Clouda. Merita una nota anche l'organo, costruito nel 1743 da Pietro Nachini e ristrutturato dalla ditta Zanin di Cammino al Tagliamento il 18 marzo 1934. Conforme all'uso del tempo, sotto il pavimento della navata del Duomo si apre un sotterraneo in cui sono collocate 20 celle mortuarie. Dal 1774 al 1784 furono riposte le spoglie dei cittadini pii e facoltosi, di cui ancora oggi si conservano alcuni corpi mummificati. Si trovano anche 24 loculi per gli affiliati della confraternita del Santissimo Sacramento. A completamento del Duomo, sul lato destro dell'abside, vi è il campanile, la cui base è di epoca rinascimentale. Dopo quello della Basilica di Aquileia, risulta essere, con i suoi quasi 54 metri, il più alto della diocesi. La cella campanaria, che si presentava con un arco a tutto sesto e una copertura piramidale, con la ristrutturazione fatta a metà del Settecento, dispone di una bifora per lato ed è sormontata da un parapetto in pietra, con un'alzata di almeno 2 piani. La sommità, ora a forma di cupola, è stata rivestita in rame. Contiene 3 campane più una quarta che viene suonata solo in occasione della morte dei fedeli. Dal 1998 al 2004, per volontà dell'allora parroco Monsignor Paolo Bonetti, la chiesa, il campanile e vari arredi sono stati sottoposti ad un vasto e complesso intervento di restauro, come oggi si può ammirare.
Nel 2022, e per la precisione il 7 di ottobre, ricorre il 200° anno della consacrazione del Duomo di Cormons. Con la realizzazione di questo documentario, l'Uni3 ha inteso dare il suo piccolo contributo a supporto dell'importante evento.